DataRiver è una spin-off dell'Università di Modena. Nesciamo per fare data integration, quindi sviluppiamo e distribuiamo un sistema open source di data integration e ci occupiamo anche di clinical data management, anche qui con una soluzione open source che distribuiamo. Quello che portiamo qui è una demo dei nostri sistemi, la possibilità di dimostrare al pubblico gli aspetti innovativi di queste soluzioni e il motivo per cui facciamo parte della rete alta tecnologia dell'Emilia Romagna.